Ecco il bottello sul San Lorenzo Guardate, sotto il bottello che è ghiacciato il siume Adesso vi faccio vedere alcune parti del fiume che sono ghiacciate Ecco, guardate questa parte qui è ghiacciata Guardate la nebbia per la neve Credo che qualsiasi meteofilo morirebbe di passione qui Dire che è bello è dire poco Grazie